Per la luna e la marcia! La marcia! Cazza papic! Finito! Bella giocata! Ammetto la scuola! La natura si opporrà a te! La natura si opporrà a te! La natura si opporrà a te! Guldan! Contro-trol! Fermate el pado! La tua anima sarà mia! La natura si opporrà! La natura si opprà! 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 La tua anima soffrirà Bella giocare Ehi, ci penso io Queste pietre vi spezzeranno le ore Non so, il monstro Finito L'acqua soffrirà Ormai non sento più niente Queste pietre vi spezzeranno le ore C'è il dolore Graver Andrà tutto bene Graver La tua anima soffrirà Grazie a tutti Eravate tutti. Cerca di rimanere a passo. Faccio il dolore. Cerca di rimanere a passo. Cerca di rimanere a passo. Cerca di rimanere a passo. La tua anima soffrirà. Mi fuggire che sorsi, io direi pronto. Buon anno, è stato un errore. Hai scusato, tu lo scopo. Buon anno, è stato un errore. Cosa è uno, Philip? Bisogna condividere. Ma se li ho. Questa volta hai vinto la tua anima. Questa volta hai vinto la tua anima. Questa volta hai vinto la tua anima. Ecco occl-amelora. Questa volta tra i deschi. Questa volta hai vinto. Questa volta hai vinto laanza hai vinto. Jaina contro Anduin La luce porterà alla vittoria L'hai voluto tu? Finito Buona festa di mezza estate Non vedo l'ora di ammirare i fuochi d'artificio Dolore e sorrenza vi attendo Finito La mia magia ti farà a pezzi Colpo d'ali Pensavate di tenermi rinchiuso a lungo Finito La mia magia ti farà a pezzi La luce ti brucerà Corpo d'ali Non proprio come avevo programmato La luce ti brucerà Finito Ti ringrazio Finalmente La mia magia ti farà a pezzi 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 Ops! Finito! La mia magia ti farà a pezzi. Imparate a obbedire, peoni! Sono arrivato giusto in tempo! Finito! Per la luna e la lancia! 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 E' un freno! Finito Hellasin' Grazie. Grazie. Anduin contro Uther. Mi batterò con onore. La luce porterà alla vittoria. Non vedo l'ora di ammirare i fuochi d'artificio. Corpo d'ali! Finito. La luce ti brucerà! Parafogo. Sina della corsa! Buone esplorazioni sempre preparate! Sina della corsa! Sina della corsa! Per la luna e la marcia! Per la luna e la marcia! La luce ti brucerà! Parafogo. Parafogo. Bella giocata! Non proprio come avevo programmato. Nuocchi. Quanti e anche passi. Tu torni dalla corsa? Si... Buone esplorazioni. Abbiamo i amici! siete finiti sul mio libro nero abbattiamoli vince la corsa potrà aver perduto capitarmi bala di canone avanti canone avanti avanti la luce ti brucerà l'impurità non sarà tollerata la luce ti brucerà bella giocata il vostro futuro non è più abbattiamoli avantiavoli la mia mano è piena bella giocata purtroppo per te ti tocca affrontarmi non proprio come avevo programmato la luce ti brucerà bella giocata corpodoni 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 ma Venga, non sta a ritorno! Finito! Bella giocata! Chissà qui! A rapporto! Non vedo l'ora di ammirare i fuochi d'artificio! A rapporto! Non prenderlo come devo proprio farlo! ... Vado a reggirla in fretta! Io come avevo programma... Il vostro futuro non esiste! Imparate a obbedire, peoni! Viene della corsa! Il caos va a ritorno! Alla bolla è scarsa, Peek! E' così che si deve alzare un denaro! Alla bolla è scarsa, Peek! Alla bolla è scarsa, Peek! Alla bolla è scarsa, Peek! Il vostro futuro non è scarsa, Peek! Stivale rotante! Il caos fa ritorno! L'impurità non sarà adulterata! Il caos fa ritorno! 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 Stivale rotante! Il caos fa ritorno! Il caos fa ritorno! Il caos fa ritorno! L'impurità non sarà adulterata! Il caos fa ritorno! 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 Anduin La luce porterà alla vittoria Tutto questo finisce ora Il nuovo fuoco brucerà più della legione stessa La vendetta è mia Non siete pronti E sta parte di tenerti rinchiuto Il fuoco brucerà più della legione stessa La vendetta è mia Non siete Pronti Finito Corre il pugno di ferro delle vittime Finito Corre il pugno di ferro delle vittime Corre il pugno di ferro delle vittime Colpo d'ali E' la giustizia è mia Finito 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 Devo pensarci bene Non siete pronti? Non siete pronti? Il sabato è di tenermi rinchiuso a lungo Mi sono allenato per giorni! Mi sono allenato per giorni! La giustizia è mia! Finito! Arrivano sulle ati della distruzione! Il nostro fuoco brucerà più della legione stessa! Non siete pronti? Non potete corrompere i brutti! Finito! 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 Non siete pronti! Possiedi un grande potere Possiedi un grande potere Possiedi un grande potere Possiedi un grande potere MISERATIVE! Finito! Ho già sferrato un attacco! Siete buono per farci! Con vento! Siete... pronti! Siete... pronti! Le mie lame canteranno! Le mie lame canteranno! Finito! Ottieni il grande potere! Con vento! Non è ancora più! Con vento! Non siete alla mia altezza! Soffri! Ti faccio a sette! Finito! Siete... pronti! Non siete... pronti! Non siete... pronti! Un ragazzo parlato più! Fuungo! Un ragazzo che si basta! Mia ken tempo... Un ragazzo! Contra il col lockdown! Per qualsiasi suoi allenamento sosta quell'ambo ritual! No si è che allo realizzata! Stop! Miai sconfitto! Di ringrazio! RASC! Ris为i più cercare di vedere la riina, ris style eciيل di temporale, che riguarda piccardi! Ma 주�è ai scharspe di più? Sì! RASC! Grazie a tutti.